Iniziamo ora l'installazione dell'interruttore intelligente IoT i3 Plus. Stiamo andando a sostituire un interruttore comune a 3 tasti adatto alla scatola a muro 503. Partiamo dal verificare che la corrente sia completamente staccata. Al premere dei tasti, le luci non devono accendersi. Andiamo poi a rimuovere la cornice e svitiamo il dispositivo. Verifichiamo nuovamente che non passi corrente utilizzando un cercafase. Andiamo ad etichettare tutti i cavi, la fase, la luce 1, la luce 2, la luce 3, la terra e il neutro. Con un morsetto elettrico o mammut, sdoppiamo il cavo neutro inserendo un cavo in più che andremo poi a utilizzare nell'installazione dell'interruttore IoT. Possiamo procedere a svitare i morsetti per staccare i cavi dai frutti del vecchio interruttore. I cavi necessari per l'installazione sono la fase a 230 volt e il cavo neutro che andranno inseriti rispettivamente nei morsetti L e N. Questi daranno corrente all'interruttore permettendogli di funzionare, attivare le funzionalità intelligenti e regolare la retroilluminazione. Cominciamo l'effettiva installazione e andiamo a collegare il cavo neutro. Assicuriamoci di inserirlo nel morsetto senza che rimanga in alcun modo scoperto. Nel nostro caso, l'interruttore precedente aveva 3 tasti per comandare 3 luci diverse. Tutte le lampadine sono allo stesso voltaggio dell'impianto base, quindi vanno collegati alla fase a 230 volt. Nell'interruttore comune c'era un ponticello per portare la fase a tutti i relè. Con l'interruttore IoT, anziché ponticellare la fase, andremo a sdoppiare la fase in più cavi utilizzando un mammut per un totale di 4 cavi. Inseriamo il primo cavo su L che è la fase per l'interruttore stesso, la inseriamo poi nei vari relè, indicati con RL. Ora, per ciascun relè rimane un morsetto vuoto. Qui andremo a inserire il cavo del carico, ovvero le nostre lampadine, ricordandoci di tenere lo stesso ordine precedente in modo da avere la stessa disposizione degli interruttori che avevamo prima. A questo punto inseriamo i cavi all'interno della scatola muro. Nel nostro caso, c'è un po' di spazio nelle canalette, quindi riusciamo a inserire i mammut senza occupare lo spazio dietro all'interruttore. Rimuoviamo accuratamente tutte le etichette dato che non sono ignifughe e inseriamo l'interruttore all'interno della scatola muro. Verifichiamo di aver posizionato l'interruttore in modo che i pulsanti AP e Reset si trovino sulla destra. A questo punto, stando lontani dai cavi, riattacchiamo la corrente e verifichiamo che la retroilluminazione si accenda correttamente. Rispegniamo poi per attaccare il vetro in sicurezza e, una volta riattaccata la corrente, verifichiamo il corretto funzionamento dei 3 tasti accendendo le 3 luci differenti. Ricorda che l'impostazione di default dei tasti IoT è di tipo interruttore on-off. Nel caso siano presenti dei pulsanti, bisogna sempre assicurarsi che, se acceso, venga riportato immediatamente allo stato spento fino a quando non viene cambiato il tipo di tasto tramite l'app. L'installazione fisica dell'interruttore intelligente i3 Plus IoT è terminata. Ora possiamo passare all'app per la registrazione del dispositivo, l'eventuale cambio di tipi di tasto e l'attivazione delle funzionalità intelligenti.